state in realtà le molte balle che sono state raccontate dagli esponenti del PD e da parte dei loro tecnici. Questa qua delle sale parto dell'ospedale di Palmanova è un'ispezione della commissione. Questo qua è, allora, qui il messaggero si era, adesso guarda, adesso ci mettiamo seduti e vi racconto tutto. Ciao, grazie. Ciao. In ritardo? Niente, Ma c'era traffico? nessun problema. Ho messo qui anche un po' di materiale. Perché tutti in ritardo, Tu hai già? Ecco, qui teniamo qui. Allora, iniziamo. Allora, visto che siamo in completo, intanto grazie di essere venuti per questa conferenza stampa. Il titolo potrebbe essere le balle degli esponenti del PD e/o dei suoi tecnici. Come accennavo precedentemente, in questi anni sul punto nascita di Latisana si è detto di tutto di più, tante volte anche uscita con difficoltà quella che è la verità sulle prese di posizione. Dicevo prima, no? Ad agosto ho fatto un comunicato per rendere noto un verbale della Commissione regionale per l'accreditamento in cui dicevo che anche la Commissione attestava il fatto che le sale parto di Palmanova non erano a norma, avevano bisogno di alcuni lavori come il condizionamento dell'aria. E qua ce ne sono anche altri, il fatto che mancassero posti di pediatria rispetto a quelli che avevo chiesto e poi tutta una serie di lavoro. E addirittura mostravo la foto, no, il fatto che stavano cercando di adeguare ampliando le stanze. Su questo siamo stati attaccati come se dicessimo cose false, ma in realtà chi diceva cose false in quell'occasione era il sindaco Martinez, che tra l'altro precedentemente aveva dato informazioni sbagliate sulle prospettive dei numeri dei parti del punto nascita di Palmanova e Latisana, naturalmente sovrastimando quelle di Palmanova, vi dicevo oltre 860, qui ho sempre gli articoli in Messaggero Veneto, e sottostimando quelli di Latisana, cosa che non si è verificato perché Palmanova circa 770 mi sembra, e Latisana non 400 ma quasi 450, 445 parti. E così su altre cose. Qui ho il nostro chiesto accesso agli atti sui lavori che sono necessari per mettere a norma i due punti nascita. Anche qui questa è un'informazione che era stata fornita in maniera errata dal direttore generale Pilati, dove lui stimava meno di 400.000 euro per Palmanova, ma qui vediamo che era 1,5 milioni circa di euro per Palmanova, e sovrastimavano la Latisana come 300.000 euro di lavori, invece probabilmente servivano anche di meno. E così altre informazioni. L'ultima vi abbiamo chiamato qui perché da una richiesta accesso agli atti che abbiamo fatto vorremmo cercare di spiegarvi nel dettaglio quella che è l'ultima cosa che ci hanno raccontato, che secondo noi non corrisponde a verità, che sarà il tema di una interrogazione che ho depositato ieri e di cui avremo la risposta la prossima settimana, che riguarda la richiesta di deroga per tenere aperto i punti nascita della nostra regione, in particolar modo il punto nascita di Latisana, e quindi manderei direttamente il video. Queste sono le dichiarazioni della Presidente Serracchiani il 25 luglio durante il Consiglio Comunale di Latisana, e dopo passerò la parola alla nostra portavoce in Consiglio Comunale Latisana, Loredana Pozzatelli. Noi diciamo le cosiddette azioni politiche non è che non abbiamo tentato di farle, perché ho scritto al Ministero per avere delle deroghe. L'unica deroga che mi è stata concessa è stata Tolmezzo per questioni legate all'area della comunità. Tutte le altre richieste, compresa la Tisana, mi hanno detto di no. Quindi la Presidente in quella sede dice che lei ha chiesto le deroghe per i punti nascita dell'adesione, il Ministero ha detto di no. L'unico punto nascita per cui ha detto di sì è quello di Tolmezzo. Lascio la parola. Tra l'altro voglio sottolineare prima un piccolo inciso: pochi mesi prima noi avevamo in Consiglio regionale abbiamo presentato una mozione, che anche quella se volete ve la posso fornire, in cui impegnavamo il Presidente solamente a chiedere la deroga per il punto nascita di Tolmezzo e di Latisana, per cui ce l'hanno bocciata quella mozione, dopodiché pochi mesi dopo
La Presidente dice che lei in realtà l'ha fatto, ma non capiamo perché non ha approvato la nostra mozione. Prima dice che c'era voto e poi dice che in realtà lei ha presentato la richiesta di deroga. Sì, buongiorno. Noi appunto dopo il Consiglio Comunale del 25 luglio abbiamo fatto un accesso agli atti, io l'ho fatto all'interno del Comune di Latisana e siamo venuti a conoscenza di queste lettere dove il dottor Marco Longo della Direzione Centrale della Salute in realtà non ha fatto proprio una richiesta di deroga, ma ha fatto semplicemente una richiesta di parere su una decisione già presa di chiudere il punto nascita di Latisana. Una richiesta che contiene anche dei dati che non sono corretti e sono stati omessi dei dati importanti e adesso analizzo un attimo ciò che è stato detto dal dottor Marco Longo e quello che in realtà, quello che è invece la realtà. Viene indicata una distanza di 20 minuti tra Latisana e Palmanova, una distanza che non è reale perché ci vogliono in autostrada 38 minuti, anche perché Palmanova, l'ospedale non si trova fuori dall'autostrada ma si trova a Ialmico, per cui c'è un altro pezzo di strada da percorrere. Questa cosa qua, inoltre loro hanno calcolato un tempo dall'ospedale di Latisana a quello di Palmanova, ma i pazienti non partono dall'ospedale, pertanto c'è Lignano, ci sono anche altre zone limitrofe che la distanza è ancora più elevata. Inoltre bisogna tenere presente che dai dati che giungono dalle autostrade per l'Italia e dalle autovie venete ci sono spesso e frequenti incidenti, per cui è praticamente impossibile stimare un tempo preciso di percorrenza tra i due ospedali. Un'altra cosa non corretta è l'indicazione che ci mancano i pediatri a Latisana, quando invece l'equipe di Latisana e Palmanova è un'equipe unica, pertanto come mancano a Latisana i pediatri mancano anche a Palmanova. C'è scritto che sono state espletate 17 procedure di avvisi. Allora, di queste 17 procedure in realtà solo una era a tempo indeterminato, a cui hanno risposto 16 medici e di questi 11 sono risultati idonei. Questi 11 cosa hanno fatto? Hanno ceduto le graduatorie ad altre aziende sanitarie della regione. Non viene menzionato la vicinanza di Latisana a Lignano che è una zona turistica con un bacino di turisti di circa 250.000 presenze giornaliere di media durante il periodo estivo. Non viene menzionato che l'ospedale di Latisana è un ospedale nuovo, dove le sale parto sono di ultima generazione e c'è un reparto che non è neanche stato collaudato, che necessita solo degli arredi, mentre l'ospedale di Palmanova è un ospedale che necessita, come ha appena parlato anche il consigliere regionale Ussai, necessita degli interventi di ristrutturazione con dei costi anche elevati, si parla su 1,5 milioni di euro contro 300.000 euro per arredare l'ospedale di Latisana. E non vengono menzionati gli accessi pediatrici che a Latisana sono molto più elevati di Palmanova, oltretutto aumentano nel periodo estivo contro Palmanova che in realtà diminuiscono nel periodo estivo. Diciamo che queste sono le cose che non sono state riferite, non sono state dette e pertanto si è cercato di nascondere quello che in realtà è la situazione reale dell'ospedale di Latisana. A questa richiesta di parere è arrivata una risposta da parte del Ministero che Andrea... Sì, magari analizziamo dopo. Io ancora sulla lettera del direttore generale, del direttore centrale, dottor Marco Longo, volevo sottolineare due frasi. La prima, intanto qui in questa lettera si dice anche che verrà chiesta la deroga aperto al mezzo, come avevamo chiesto anche noi. Tra l'altro noi sappiamo che questa richiesta di deroga sarà chiesta a breve. La seconda cosa che voglio sottolineare è che qui si dice appunto che il punto nascita è già chiuso, no? Quello di Latisana, e si dice che con la disattivazione del punto nascita verranno mantenute tutta una serie di servizi che in realtà non sono state mantenuti, perché si parla dell'ambulanza medicalizzata che era stata dedicata, che era stata messa per un breve periodo, dopodiché era stata tolta.
si parla dell'isoccorso notturno che dovrebbe essere attivato entro l'anno. Tra l'altro anche lì abbiamo informazioni contrastanti, perché la Presidente a fine agosto ha detto che è già stato fatto il collaudo della piazzola, quindi è già stato fatto il primo volo notturno, mentre l'assessore Telesca dice che ci vorranno altri 2 mesi per consentire di adeguare la piazzola. Infatti attualmente non ha neanche l'illuminazione, per cui non è ancora certificato dall'ENAC per i voli notturni. Anche su questo abbiamo informazioni contrastanti. Ma soprattutto, a fronte di della volontà dichiarata dal direttore centrale di chiedere la deroga per tutto il mezzo, il direttore generale chiede un incontro per un confronto tecnico per valutare l'opportunità di procedere ad una richiesta di deroga. Per cui dice: io chiedo un incontro per valutare l'opportunità di presentarla, per cui fino a questo momento qui richieste di deroghe non sono state presentate, perché sennò non avrebbe scritto questa cosa qui. Tra l'altro, nella risposta del Ministero, il Ministero, proprio anche sotto il mezzo, ricorda che per chiedere la deroga esiste un protocollo metodologico che ho qui con me e che prevede proprio che l'assessore regionale chiede un parere al comitato regionale per il percorso nascita, deve inviarlo al Ministero, bisogna compilare una checklist dove si elenca tutte le cose che ci sono o non ci sono rispetto ai requisiti minimi della struttura, e quindi il comitato percorso nascita nazionale esprime un parere. Niente di tutto questo, almeno dalla nostra richiesta di accesso agli atti, è stato fatto, perché dalla nostra richiesta di accesso agli atti l'unica corrispondenza che abbiamo tra la nostra regione e il Ministero sono queste 2 lettere, in cui appunto vengono dati quantomeno imprecisi, se non sbagliati, e tendenziosi, perché si omette praticamente si forniscono le motivazioni per cui tenerlo chiuso. Infatti, cosa risponde il Ministero? E vi leggo una frase che è emblematica. Dice che si apprezza e si condivide la dichiarata decisione della Regione di prevedere un unico punto nascita tra Palmanova e Latisana con la conseguente chiusura di quest'ultimo. Per cui loro dicono: la decisione l'ha presa la Regione, vuole tenere l'unico punto nascita tra Palmanova e Latisana e quindi chiudere Latisana. E quindi noi non è che diamo una risposta sulla richiesta di deroga, ma avvaliamo quello che la Regione ha già deciso. Quindi non è possibile che la Presidente vada in giro a dire che ha fatto tutto il possibile, ha chiesto le deroghe, e poi il dottor Marcolongo dice che chiede un incontro con il Ministero per valutare se presentarla. Dopodiché, vista la lettera del dottor Marcolongo, risponde: avvaliamo la vostra decisione. Per cui ci siamo una grandissima presa in giro sia nel confronto del Consiglio Comunale di Latisana, dove sono state dette quelle parole, sia nei confronti dei cittadini. E anche qui, tra l'altro, il Ministero riprende appunto i dati forniti dal dottor Marcolongo, integra con altre valutazioni che però appunto non si capisce. Io lascerei quasi quasi la parola alla nostra portavoce nazionale, perché da qui il Ministero, a parte che ha dato una risposta su dati appunto che non erano attendibili, ma anche cita dei dati che, oltre a appunto non essere corretti, ma anche mancano, nel senso che, non so se vuoi dirlo tu o se finisco io. No, finisci poi io. Sì, esatto. Si citano tabelle che non sono presenti in questo documento, per cui la nostra impressione è che questo sia un copia e incolla di altri documenti in cui praticamente il Ministero ha preso atto. Ha delle informazioni non complete. Esatto, ha delle informazioni non complete, non ha riportato neanche qui tutte le motivazioni per cui viene presa questa decisione, e soprattutto dal nostro punto di vista questa non è, e sottolineiamo non è, una richiesta di deroga. Questo deve essere chiaro. Sì, io volevo dire che la situazione del territorio è piuttosto grave, se pensiamo che anche a Portogruaro il punto nascite è stato chiuso ed è ancora chiuso, è stato chiuso ad agosto dell'anno scorso,
e ad oggi è ancora chiuso, nonostante ci siano state varie comunicazioni di riapertura. L'ultima risale a giugno scorso, in cui è stato nominato il nuovo primario per Portogruaro, per il punto nascita di Portogruaro, e si era detto che nei 30-60 giorni successivi sarebbe riaperto il reparto. Stiamo ancora aspettando che il reparto venga aperto. Di fatto c'è questo primario che non si sa bene se riaprirà mai questo reparto, ma noi ci sentiamo presi in giro non solo dalla Presidente Serracchiani, che dice di aver chiesto delle deroghe e poi alla fine si capisce benissimo che ha deciso che la Tisana deve rimanere chiuso, ma ci sentiamo presi in giro anche dal Presidente Zaia, che a mia modesta opinione, e spero di essere mentita in tal senso, ha nominato questo primario solo per far tacere l'opinione pubblica, perché ovviamente la popolazione si è alzata la voce per questa situazione incresciosa, e Zaia, per metterci una toppa, probabilmente ha deciso di nominare questo primario, però il reparto è chiuso di fatto, quindi ci troviamo con un territorio ampio dove le mamme devono andare a partorire o a Palmanova o a San Donà di Piave, perché tra la Tisana e Portogruaro non abbiamo un punto nascita. La situazione a me sembra piuttosto grave, soprattutto se pensiamo che ci possono essere delle emergenze pediatriche, qualsiasi tipo di emergenza, potrebbe succedere una catastrofe, potrebbe succedere delle cose irreparabili, e poi vorrei capire se i presidenti di regione stanno aspettando che succeda la tragedia per intervenire. Quindi io spero che i presidenti di regione ci smentiscano e che ci dicano al più presto cosa hanno deciso di fare con il punto nascite in questa zona, e spero che diano dei dati certi, cioè sulla riapertura di almeno uno dei due punti nascite, perché la situazione è veramente insostenibile. La sanità non si gestisce in questo modo, non si gestisce tagliando. Abbiamo un sistema sanitario che ci è invidiato da tutto il mondo e non possiamo gestirlo solo guardando i conti. Dobbiamo pensare che insomma la zona è piuttosto vasta e non è assolutamente possibile che non ci sia un punto nascite che serve questa zona. Poi ci lamentiamo appunto anche del calo delle nascite, per cui io mi auguro che ci sia un intervento immediato da parte dei presidenti di regione che facciano chiarezza su questa questione. Sarà mia cura anche riferire al Ministero che i dati che gli sono stati riferiti sulla situazione di La Tisana e comunque della zona non sono corretti, quindi che magari intervenga anche il Ministero per sollecitare i presidenti di regione a risolvere questa situazione incresciosa. Qualcosa? Se vuole chiudere lui o se No, ci sono se- domande, poi sì. No, Se avete delle domande. Una cosa che Prego. ha detto prima, però da quello che c'è scritto nella lettera del direttore sanitario, sembra che non sia stata richiesta la deroga neanche per Tolmezzo. Ancora no. sarà richiesta a breve. Sarà richiesta a breve. Ok. Sarà richiesta a breve. Il Ministero dice entro 2016. Quindi. Nonostante la Serracchiani dicesse Sì, che esatto, invece per Tolmezzo esatto. era già stata data, come se fosse una cosa già. Cioè, quelli là, c'è stata un'interlocuzione con il Ministero che potrebbero configurarsi come atti preliminari, ma in realtà niente di ufficiale è stato fatto. E questo ci lascia basiti. E tra l'altro coinvolgo un po' il comitato Nascita La Tisana, che ha avuto la gentilezza di essere qui presente, che infatti a fronte di quelle dichiarazioni ha chiesto al Presidente di portare la richiesta di deroga, di mostrare la richiesta di deroga, stante il fatto che proprio in questo periodo sono state concesse delle richieste di deroga che però erano diverse, erano richieste ufficiali che seguivano quello che è il protocollo per richiedere una deroga. Non so se volevi dire... Sì, io volevo dire che in occasione dell'inaugurazione del pronto soccorso, il 12 di agosto, abbiamo consegnato personalmente alla Presidente Serracchiani la richiesta di accesso agli atti per vedere la deroga. Oggi è il 9 di settembre, per cui i fatidici 30 giorni scadono fra 3 giorni. Io spero che qualcosa arrivi, che dicano perlomeno che non ce l'hanno, perché a questo punto, da quello che si sente, evidentemente non è stato fatto. Ecco perché è passato così tanto tempo e non abbiamo avuto nessun riscontro. Su queste dichiarazioni, che obiettivamente sono false, sia per quanto riguarda le richieste di deroga, tra l'altro dubbi anche sull'attivazione del soccorso, visto che ci sono dichiarazioni contrastanti, credo che gli esponenti del PD o i loro tecnici debbano rispondere, e quindi vedremo in aula la prossima settimana come sarà giustificato dal Presidente queste dichiarazioni. Non so se avete altre domande.
assessore. Deve essere risposte. Però dico, ci sono, noi vi abbiamo lasciato agli atti quello che noi abbiamo detto. Poi se c'è qualcosa che ci vengono a spiegare, perché non è, io ho chiesto, tra l'altro ho dovuto anche minacciare, visto che era già scaduto il tempo per l'accesso agli atti, ho dovuto minacciare di andare in procura per avere i documenti, e dopo me li hanno mandati a fine agosto. Prima li aveva avuti dal Consiglio Comunale la nostra consigliera di Latisana, però a fronte di questa scandalosa nota mandata al Ministero, vogliamo sapere come si possa raccontare queste cose ai cittadini. Io voglio aggiungere una piccola cosa, soprattutto a livello mio comunale, che questi documenti a me li ha dati il comune di Latisana, per cui sindaco, amministrazione, maggioranza di Latisana era a conoscenza che era stata fatta questa richiesta. Pertanto, sulla lettera di Marco Longo, la risposta del Ministero io l'ho avuta da comune, per cui il comune era a conoscenza di queste cose e non ha detto niente a nessuno, tantomeno ai consiglieri, per cui anche il comune di Latisana a questo punto io penso abbia voluto metterci una pietra sopra o comunque non far uscire quello che era veramente la realtà. Bene, io so che voi avere ovviamente però una battuta su quello che sta succedendo a Roma. Noi sappiamo niente, per cui no. Vabbè, ma non è che possiamo basarci su quello che c'è scritto sui giornali. Noi rispondiamo delle cose che conosciamo, quello che conosciamo è quello che no, perché l'assessore presidente. Due parti, non sembra. Però sinceramente basarsi su quello che arriva dalla stampa fino a che non l'ha detto sul palco che ha sbagliato, che ha letto male la mail. Vabbè, sì, che l'ha letto male. Vabbè, quello è quello che hai letto sulla stampa, ma no, ha letto Di Maio sul palco. Sì, ma è quello che puoi leggere anche tu dalla stampa, cioè alla fine non abbiamo informazioni in più, cioè non è che abbiamo fatto riunioni per cui abbiamo informazioni più dettagliate. No. Preferisco non commentare cose che non conosco direttamente. Bene, grazie. Grazie a voi.